Grazie a tutti. Grazie a tutti. Abbassate la vela maestra e al diavolo queste urla fanno più rumore dei nostri ordini e della tempesta. Ancora voi? Che ci fate qui? Volete che molliamo tutto? Volete che andiamo a fondo? Volete affondare? E quest'arrogante tramonto d'Europa? No. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.